omaggio a strane anime ero a guardare il mondo da un'altra angolazione e bussò alla mia porta un pittore chiacchierone di un angelo narrò con vera devozione si figurarono allora strane anime nell'immaginazione presi quella matita con mano già sognante la principessa ambita ritrassi in un istante nacque così per caso quella complicità riscoprì con stupore nuova semplicità così passò la rondine troppo vicina al tetto correndo mi sfiorò e non si sentì in difetto tremavano le gambe al suo ostinato sorriso non esitai un momento era il mio paradiso un passo dopo l'altro si riscoprì diversa per lei composi versi ogni rima era carezza ogni colore esplose e spugnai la fortezza quell'angelo era lì e non mancò alla promessa ci amammo nella notte e sentì la nostra sorte quel corpo era una casa lontana dalla morte altro non disse il nostro cantastorie ma di quelle strane anime ne percepì l'odore